Chi dice che il sole porta la felicità non ha mai ballato sotto la pioggia. Chi desidera vedere l'arcobaleno deve imparare ad amare la pioggia. La vita non è aspettare che passi la tempesta, ma imparare a ballare sotto la pioggia. Chi di noi non ha sentito almeno una volta nella vita una di queste frasi? Chi di noi non l'ha condivisa, non l'ha applaudita? Ma quello che mi chiedo e chiedo a voi è chi di noi poi realmente ha danzato sotto la pioggia? Guardate i bambini, la loro purezza, la loro spontaneità, il loro istinto, il loro intuito. Quando comincia a piovere, loro vorrebbero subito correre, giocare e ballare sotto la pioggia. Crescendo le perdiamo queste cose perché siamo condizionati da insegnamenti, paure, dubbi. Certo, si può crescere consapevolmente ed acquisire sicuramente anche delle conoscenze che i bambini non hanno, ma forse la spontaneità, la leggerezza, la libertà, la gioia di vivere, quelle le dovremmo mantenere. E anche se sembra che le abbiamo perse, vi dico che le possiamo recuperare. Certo, è un percorso un po' impegnativo, ci vuole del tempo, ma si può fare ed è una cosa meravigliosa. E ora ve lo dimostrerò. Certo, avendo una mente da adulto, un po' condizionata, visto che non sono un Buddha, non sono un illuminato ancora, benché forse stia salendo il primo gradino verso l'illuminazione, prendo una piccola precauzione. Però sarà meraviglioso lo stesso. Nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head. They keep falling. So I just did need some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head. Danzate con me sotto la pioggia, ballate, cantate, gioite della vita, siate felici perché la vita è una cosa meravigliosa.